Buongiorno a tutti, oggi ci ritroviamo qui in un'altra delle nostre pulizie archeologiche che fanno parte del nostro progetto in convenzione col comune di Muravera. A dire la verità siamo a una delle ultime, il progetto è agli sgoccioli, abbiamo fatto molto però dobbiamo finalizzare e vi ricordo che qui siamo al nuraghe Costa Saverdera, nuraghe che si trova a pochi metri dal sito della Domo de Gianas, quindi un sito frequentato in epoca precedente, in epoca neolitica, ma in realtà siamo anche a pochi chilometri di distanza da un nuraghe che abbiamo precedentemente pulito, sta nuraghe Porto Pirastu, che come questo qui rientra nel sentiero della zona di Capoferrato, uno dei 4 sentieri del progetto col comune di Muravera, sicuramente una delle zone più interessanti archeologicamente e paesaggisticamente di tutto il territorio comunale. Sono Martina Cau, archeologa, che oggi insieme ad Archeo Sarrabus ha partecipato alla pulizia della vegetazione di questo nuraghe che si trova a Muravera, il nuraghe Costa Saverdera. Sembra essere un nuraghe di tipo semplice, con una torre centrale che è circondata da degli altri paramenti murari. Non siamo stati in grado di individuare l'ingresso, purtroppo, perché è costituito da tanti strati di crollo sovrapposti, però sicuramente un sito di grandissimo interesse, di grandissima rilevanza archeologica, anche in funzione di tutto ciò che si può osservare anche a livello superficiale, senza nemmeno essere arrivati ancora allo step dello scavo. In particolare per quanto riguarda i tentativi di fusione dei metalli, infatti qui abbiamo alla mia destra una prova insomma di questi tentativi di fusione. Questo non ci stupisce perché la zona è una zona ricca di punti in cui poter reperire materie prime per appunto la realizzazione di manufatti metallici. Mi chiamo Paolo Tola, ho conosciuto da qualche tempo Martino, so di queste sue iniziative, io ho casa qui in zona di Muravera Colostrai e sono rimasto molto colpito da questa iniziativa. Di recente ho anche partecipato a un evento che parlava di amministrazioni pubbliche di beni comuni. C'erano esempi di amministrazioni importanti come Milano, Torino, Parma, anche Sarde, Alghero, Iglesias, ma non mi era mai capitato di sentire e addirittura di fare un'esperienza, come dire, condivisa di gestione di un bene comune come può essere questa del nuraghe che abbiamo ripulito oggi, che ho contribuito a ripulire oggi, compatibilmente con le mie capacità, insomma. Credo che questa sia un'iniziativa molto interessante per i comuni per poter gestire il museo, il grande museo all'aperto che noi abbiamo della civiltà nuragica, e spero che questa iniziativa del gruppo di Martino si possa diffondere anche in altre realtà comunali.